C'è stata una tempesta, mas ninguém deu o remo na mão de Jesus. ma nessuno ha dato il remo nella mano di Gesù. Talvez se tivessem dado o remo na mão de Jesus, Magari se avessero dato quel remo nella mano di Gesù, a tempestade não alcançaria eles, magari la tempesta non sarebbe arrivata a loro, pois era o próprio Deus com o remo na mão. perché era il proprio Dio che avrebbe avuto il remo nella mano. E eu trago para a nossa vida em relação ao Espírito Santo. Io porto questo nella nostra vita parlando dello Spirito Santo. Se a gente der o remo do nosso barco na mão do Espírito Santo, Se noi diamo il remo della nostra barca nelle mani dello Spirito Santo, com certeza Ele nos guiará muito melhor do que nós mesmos. sicuramente Lui ci guiderà molto meglio che noi stessi. Então, entregar o nosso remo, entregar a nossa vida ao Espírito Santo Quindi consegnare la nostra vita allo Spirito Santo é a melhor forma è la miglior forma de ter um relacionamento com Ele. con cui possiamo avere una relazione, un rapporto con Lui. Olha, como eu vou ter um relacionamento com alguém que eu não converso? Come posso avere una relazione con qualcuno con cui non parlo, Eu nem sei quem é. che non so nemmeno chi è? Então, a partir do momento que você entrega a sua vida, o seu remo ao Espírito Santo, Quindi nel momento in cui voi consegnate il vostro remo, la vostra vita allo Spirito Santo, Ele guia a sua vida. Lui potrà guidare la vostra vita. E tenha certeza, E abbiate certezza, Ele guia a nossa vida muito melhor que nós mesmos. Lui sicuramente guiderà la nostra vita molto meglio di quello che facciamo noi. Paz do Senhor, igreja. La pace del Signore, Chiesa. É muito bom poder estar com vocês esta noite. È molto buono essere con voi in questa notte. E novamente, Pastor David, muito obrigado pela oportunidade. E Pastore, di nuovo molte grazie per l'opportunità che mi dai. Eu sei o quão grande é essa responsabilidade Io so quanto grande è questa responsabilità e o Senhor deixou comigo essa noite. che il Signore ha lasciato con me in questa notte. Obrigado. Grazie per questo. Igreja, antes de começar, eu gostaria de fazer uma oração. Chiesa, prima di iniziare mi farebbe piacere fare una preghiera. Senhor Jesus, Signore Gesù, nós estamos aqui nesta noite noi siamo qui in questa notte para aprender um pouco mais da sua palavra. per imparare un po' di più della tua parola. Fala aos nossos corações Parla ai nostri cuori e abra as nossas mentes e apri le nostre menti para entender per comprendere aquilo que o Senhor quer falar aos nossos corações. quello che il Signore vuole parlare ai nostri cuori. Por favor, Jesus, Per favore Gesù, se faça presente nessa noite che tu ti possa far presente in questa notte e que teu Espírito Santo seja pleno aqui. e che il tuo Spirito Santo sia pieno in questo luogo. Jesus, me ajude, Gesù, aiutami, ajuda o Tony, aiuta il traduttore, para que possamos ser um canal ao coração dessa igreja. di modo che possiamo essere un canale per i cuori di questa Chiesa. Amém. Amen. Querida igreja, Cara Chiesa, hoje nós vamos pensar um pouco sobre o Espírito Santo. oggi noi riflettiamo un poco circa lo Spirito Santo. Se eu pudesse dar um tema para essa mensagem, Se potessi dare un tema, un titolo a questo messaggio, eu diria que o Espírito Santo direi che lo Spirito Santo é o Deus esquecido. è il Dio dimenticato. Eu tomei como base bíblica, Ho come base biblica primeiro a Tessalonicenses, quello scritto in Prima Tessalonicesi, capítulo 5, versículo 19. nel capitolo 5 al versetto 19. Diz assim: Dice così: Não apagueis o fulgor do Espírito. non spegnete lo Spirito. Em algumas outras traduções dizem a mesma coisa. In altre traduzioni dice praticamente la stessa cosa. E que eu acho interessante ao ler a Bíblia, E quello che mi tocca mentre leggo la Bibbia sempre encontramos algo diferente. e c'è sempre qualcosa di differente. E eu acabei de encontrar aqui na realidade. E a dire la verità, proprio questa sera mi è apparso qualcosa di differente. Nos títulos dos blocos dos capítulos, Nei titoli che sono nelle pagine della Bibbia, no meu diz assim: Como manter o fogo do Espírito? nel mio dice così: come mantenere il fuoco dello Spirito. Paulo responde simplesmente: E Paolo risponde in maniera semplice: Não apague o Espírito. non spegnete lo Spirito. Ou seja, o Espírito já está aceso. Ossia, lo Spirito è già acceso. A nossa responsabilidade é não apagar ele. La nostra responsabilità è non spegnere lo Spirito. Então vamos adentrar a mensagem. Quindi andiamo proprio all'interno del messaggio. Por que preciso conhecer o Espírito Santo? Perché ho bisogno di conoscere lo Spirito Santo? Ora, a primeira coisa que eu preciso saber Guardate, la prima cosa che bisogna sapere é que tudo que acontece aqui na Terra, è che tutto quello che capita qui sulla terra, digo de coisas espirituais,
parlando di cose spirituali, ela é por meio do Espírito Santo. è attraverso lo Spirito Santo. Ou seja, tudo o que está acontecendo aqui agora Quindi tutto quello che sta capitando qui in questo momento é pelo movimento do Espírito è Santo. perché si sta muovendo lo Spirito Santo. Então nós precisamos gastar tempo E quindi noi abbiamo bisogno di spendere tempo para conhecer a pessoa do Espírito per Santo. conoscere la persona dello Spirito Santo E como o Espírito Santo age em nosso meio? e come lo Spirito Santo può agire all'interno del nostro mezzo. Pelo menos de 4 formas. Potrei dirvi 4 forme come agisce. O primeiro, convencendo o pecador do pecado. Il primo modo, convincendo il peccatore del peccato. Em João 16, 7 e 8 vai dizer o seguinte: In Giovanni 16, versetto 7 e 8 dice così: Digo-vos a verdade, Vi dico la verità, que vos convém que eu vá, che vi conviene che vada via, porque se eu não for, perché se non vado, o Consolador não virá a vós. il Consolatore non verrà a voi, Mas quando eu for, ma quando andrò vou te enviar um outro Consolador. vi invierò un altro E Consolatore. quando ele vier, E quando lui arriverà, convencerá o mundo do pecado. convincerà il mondo del peccato. O Espírito Santo também ele movimenta garantindo a nossa salvação. Lo Spirito Santo movimenta anche la garanzia della nostra salvezza. 2 Coríntios, In 2 Corinzi, capítulo 1, 21 e 22, al capitolo 1, versetto 21 e 22, vai dizer: Ora, é Deus que faz o que nós e vocês permanecemos firmes. è Dio che fa che noi e voi restiamo fermi. E no final ele vai dizer: Pois o seu Espírito em nossos corações, com que garantia está por há de vir. E ha posto lo Spirito nei nostri cuori con la garanzia che Lui verrà. O Espírito Santo também ensina. Lo Spirito anche ci dice, João 16,13 vai dizer: Giovanni 16, 3, Mas quando o Espírito da verdade vier, ma quando lo Spirito di verità verrà ele os guiará e ci guiderà a toda a verdade. verso tutta la verità, Não falará de si mesmo, non parlerà di se stesso, falará apenas o que ouvir. ma parlerà di quello che ascolterà E lhes anunciará o que está por vir. e annuncerà quello che sta per venire. E por fim ele produz um fruto em nosso espírito. E anche riproduce un frutto nel nostro spirito. Se lermos em Gálatas 5, 22 e 23, Leggiamo Galati 5, 22 e 23. terá uma lista de frutos que o Ci sarà Espírito Santo nos dá. una lista dei frutti che lo Spirito Santo ci dà. Então o Espírito ele age convencendo o pecador do pecado. E quindi lo Spirito convince il peccatore del peccato, O Espírito Santo garante a nossa salvação. lo Spirito Santo dà garanzia della nostra salvezza Ele nos ensina e ci insegna e também produz o fruto do Espírito. e allo stesso tempo produce frutti spirituali. Relembre, nós estamos olhando para a pessoa do Espírito Santo. Ricordatevi, noi stiamo osservando la persona dello Spirito Santo. Francis Chan vai dizer: Francis Chan ha detto così: se eu fosse Satanás se io fossi Satana e meu objetivo fosse frustrar os propósitos de Deus, e il mio obiettivo sarebbe stato frustrare i propositi di Dio, uma das minhas principais estratégias una delle principali strategie seria levar os frequentadores de igrejas, que somos nós, sarebbe portare coloro che frequentano la Chiesa, che saremmo noi, a ignorarem o Espírito Santo. a ignorare la persona dello Spirito Santo. Então a gente deixar de conhecer o Espírito Santo, Quindi il fatto che noi non conosciamo lo Spirito Santo, deixar de buscar o Espírito Santo, che lasciamo di cercare lo Spirito Santo, é a gente dar armas ao inimigo contra nós. sarebbe il modo in cui diamo armi al nemico contro di noi. Eu quero fazer uma pergunta para vocês hoje. E vorrei farvi una domanda oggi. Será que já não esquecemos o Espírito Santo? Non è che già ci siamo dimenticati dello Spirito Santo? Há muito tempo atrás, Tanto tempo fa tentaram de fato esquecer o Espírito Santo. hanno veramente cercato di dimenticarsi dello Spirito Santo. Um grupo de pessoas Un gruppo di persone chamava pneumatômacos. Não se assustem com a palavra. São pessoas que eram contra o Espírito Santo. pneumatomaci erano contro lo Spirito Santo. Eles buscavam anular a ação do Espírito Santo, Semplicemente loro cercavano di annullare l'azione dello Spirito Santo, dizendo que ele era menor que Deus Pai e de que Deus Filho. dicendo che lo Spirito Santo era inferiore del Dio Padre e del Dio Figlio. Graças a Deus não conseguiram. E grazie a Dio non ce l'hanno fatta. Então tentaram já esquecer o Espírito Santo. Quindi hanno già cercato di far dimenticare lo Spirito Santo. E hoje nós temos um contraste muito avesso a isso. E noi abbiamo un contrasto molto forte verso questo. Há lugares que eu já visitei, que eu já vi,
Ci sono posti che ho già visitato, che ho già visto, que somente quer o Espírito Santo, o movimento do Espírito Santo. che le persone cercano solo il movimento dello Spirito Santo, solo lo Spirito Santo, E esquece do nosso Salvador Jesus, e si dimenticano del nostro Salvatore Gesù, do Deus Todo-Criador. del Dio che ha creato tutto. Então a nossa busca, Quindi la nostra ricerca ela tem que ser completa. deve essere completa, Ela tem que ser busca completa pelo Pai, Filho e Espírito deve Santo. essere una ricerca completa verso il Padre, verso il Figlio e verso lo Spirito Santo. Entendam, é um Deus só, È un unico Dio representado em 3 pessoas. che è rappresentato in 3 persone. E agora eu torno aquela primeira questão: por que eu preciso conhecê-lo? E ritorniamo alla prima domanda. Perché ho la necessità di conoscere lo Spirito Santo? Então, o primeiro motivo por que eu devo conhecer o Espírito Santo, Il primo motivo per cui io debba conoscere lo Spirito Santo, simplesmente porque ele é Deus. semplicemente perché Lui è Dio. O Espírito Santo é Deus. Lo Spirito Santo è Dio. Tem pessoas que às vezes ficam assustadas com essa resposta. Ci sono persone che molte volte restano straniti con questa risposta. Mas não, o Espírito Santo é Deus. Ma lo Spirito Santo è Dio. Gênesis 1:2 In Genesi 1:2, vai dizer que o Espírito Santo participou da criação. se leggete, c'è scritto che lo Spirito Santo ha partecipato della creazione. Ou seja, ele é onipotente. Quindi è onnipotente. Em Atos 5:3, In Atti 5:3, Ananias e Safira tentou mentir para o Espírito Santo. Anania e Safira hanno tentato di mentire allo Spirito Santo Não conseguiram. e non ce l'hanno fatta. O Espírito Santo também é onisciente. Lo Spirito Santo è onnisciente. Salmo 139, 7 e 8, Nel Salmo 139, versetto 7 e 8, o salmista diz: il salmista dice: Para onde fugirei do Espírito? verso dove fuggirò dallo Spirito. Aqui vemos também um Espírito onipresente. E quindi vediamo uno Spirito che è onnipresente. Ora, se um Espírito onipotente, onisciente e onipresente, Quindi se lo Spirito è onnipresente, onnisciente e onnipotente, sim, são características de um Deus. sono caratteristiche di Dio, Na real, de Deus. di Dio. O Espírito Santo também carrega nomes de Deus. Lo Spirito Santo ha gli stessi nomi di Dio, Vemos na Bíblia: Espírito Santo Consolador, perché lo Spirito Santo è consolatore, Espírito da Verdade, è lo Spirito di verità, Espírito da Graça, lo Spirito di grazia, Espírito de vida. lo Spirito di vita. E se a gente pudesse bater tudo isso em uma batedeira, E se potessimo mettere tutto dentro un frullatore, a gente teria o Espírito Santo, noi avremmo lo Spirito Santo. que essa é a santidade, todos esses nomes juntos. Questa è la santità, tutte queste cose insieme. E além do Espírito Santo ter atributos de Deus e nomes de Deus, Quindi lo Spirito Santo, al di là di avere attributi e nomi di Dio, ele tem mais algumas atribuições que sustentam a sua divindade. ha delle attribuzioni che possono portare a comprendere la sua divinità. Hebreus 9,14 vai mostrar que ele é eterno. In Ebrei 9,14 potete leggere che Lui è eterno. Romanos 8,2 vai dizer que ele sustenta a vida. Romani 8,2 dice che Lui dà sostento alla vita. 1 Coríntios 12,11 Prima Corinzi 12,11 vai dizer que ele é soberano. dice che Lui è sovrano. Então a Bíblia está recheada Quindi la Bibbia è ripiena de informações sobre o Espírito Santo, di informazioni sopra lo Spirito Santo sustentando a divindade do Espírito Santo. che dà sostegno alla divinità dello Spirito Santo. Entende, igreja? A gente está entendendo o porquê o Espírito Santo é Deus. Capite, Chiesa? Noi stiamo cercando di comprendere perché lo Spirito Santo è Dio. Mas, mesmo nós sendo pentecostais, Ma anche se noi siamo pentecostali, a gente às vezes tem uma visão muito rasa sobre o Espírito Santo. molte volte abbiamo una visione molto base sullo Spirito Santo. Muito se fala de Jesus, de Deus, e pouco se fala do Espírito Si parla Santo. tanto di Gesù, di Dio e molto poco dello Spirito Santo. Mas eu entendo isso. Ma comprendo questa cosa. Quando se fala em Deus Pai, Quando si parla in Dio Padre, olha, eu consigo palpar um pai, eu consigo enxergar a figura de um pai. io riesco a comprendere, è come se la vedessi la figura del Padre. Quando se fala de Jesus, o Filho, Quando si parla di Gesù, il Figlio, eu consigo enxergar um filho, eu consigo imaginar um io filho. riesco a immaginare un figlio. Agora, quando eu falo do Espírito Santo, Quindi quando parliamo dello Spirito Santo, a gente não consegue pegar o Espírito Santo. non riusciamo a prendere lo Spirito Santo. Alguém que consegue? Qualcuno di voi riesce? Me ensine, por favor. Se riuscite, insegnatemelo per favore. Porque a figura do Espírito Santo não é palpável. Perché la figura dello Spirito Santo non è Há toccabile. pessoas que pensam que o Espírito Santo é um poder de Deus. Ci sono persone che pensano che lo Spirito Santo è un potere di Dio. Lembra do desenho animado, Zeus jogando um raio?
Ricordatevi dei cartoni animati di quando si lanciava un fulmine, ad esempio. Tem gente que pensa que o Espírito Santo é um raio de Deus. Ci sono persone che pensano che lo Spirito Santo è un fulmine di Dio, Mas não, igreja. ma no, Chiesa. O Espírito Santo é Deus. Lo Spirito Santo è Dio. Vocês podem esquecer de tudo aqui hoje que eu falei. Potete dimenticarvi di tutto di quello che ho parlato oggi, Mas não esqueçam. ma non O dimenticatevi. Espírito Santo também é Deus. Lo Spirito Santo anche è Dio. A gente também ouve falar que o Espírito Santo é a terceira pessoa da Trindade. Abbiamo anche ascoltato sicuramente che lo Spirito Santo è la terza persona della Trinità. Quando vamos batizar alguém em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Quando ad esempio andiamo a battezzare qualcuno nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. E o Espírito Santo fica sempre no terceiro lugar. Lo Spirito Santo è sempre al terzo posto. Mas eu te pergunto, o terceiro lugar é tão ruim assim? Ma vi domando, il terzo posto è così negativo? Por quê? Você está sendo radical comigo, Samuel, falando que é tão ruim estar em terceiro lugar. Magari si può pensare che c'è radicalità nel dire che lo Spirito Santo è al terzo posto. Eu quero perguntar para vocês hoje. Vorrei domandarvi oggi, Vocês lembram qual é o maior terceiro país do mundo? vi ricordate qual è il terzo maggior paese del mondo? Ou qual que é o maior terceiro animal? O qual è il terzo animale più grande del mondo? Todo mundo lembra do primeiro animal, que é a baleia. In genere tutti si ricordano il primo animale che è la balena. Todo mundo lembra da Rússia, que é o maior país. Tutti si ricordano magari della Russia che è il primo paese. Mas ninguém lembra que o terceiro maior animal é o hipopótamo. Ma nessuno si ricorda che il terzo animale più grande è l'ippopotamo. Da mesma forma, se eu colocar o Espírito Santo em terceiro lugar, Quindi se io pongo lo Spirito Santo al terzo posto, ele acaba perdendo importância. lui perde l'importanza. Inconscientemente a gente tira a importância do Espírito Santo. Senza volerlo fare, noi togliamo via l'importanza dello Spirito Santo. Mas não, a importância do Pai e do Espírito Santo estão numa linha reta. Ma l'importanza del Padre e dello Spirito Santo sono sulla stessa linea. Ninguém é maior do que o outro ou menor do que o outro. Nessuno è maggiore o minore dell'altro. Os três trabalham juntos I tre lavorano insieme de uma forma sinérgica. in una forma di sinergia. Ninguém é maior, ninguém é menor. Nessuno è maggiore, nessuno è minore. Tanto é que na sua palavra vai dizer, Tanto che nella sua parola dice, Mateus 28:19, Matteo 28,19, batizando em nome do Pai, do Filho e do Espírito, battezzando nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito, separados, separati, mas um só Deus. ma in un unico Dio. Deus se apresentou de três formas, Dio si è presentato in tre modi, mas é um Deus só. ma è un unico Dio, Com o mesmo poder, con lo stesso potere, com a mesma graça con la stessa grazia, e com a mesma divindade. con la stessa divinità. Não há separação alguma entre eles. Non c'è alcuna separazione tra di loro. Se a gente tentar separar eles, Se noi cerchiamo di separarli, a gente cai lá nos pneumatômacos. andiamo in quegli studiosi di prima, A gente acaba cometendo uma heresia. andiamo verso un'eresia. Então devemos buscar o Espírito Santo Quindi dobbiamo cercare lo Spirito Santo da mesma intensidade que queremos buscar Jesus e buscar a Deus Pai. con la stessa intensità con la quale ricerchiamo Gesù e il Dio Padre. Em Romanos 6:19 In Romani 6,19 vai dizer que antes a gente era entregue às coisas do mundo potremo leggere che prima noi eravamo consegnati alle cose del mondo e nós fazíamos as coisas do mundo com intensidade. e facevamo le cose del mondo con intensità. Mas hoje nós somos salvos. Ma oggi noi siamo salvi, Não fazemos mais parte do mundo. non facciamo più parte del mondo. E o que temos que fazer para Deus? E quindi cosa dobbiamo fare per Dio? Da mesma forma que fazíamos para o mundo. Nella stessa maniera che agivamo nel mondo, Buscar a Deus dobbiamo cercare Dio da mesma forma nella stessa forma que buscávamos o mal. che cercavamo, Entende? Que buscávamos o mal. che cercavamo il male. Temos que buscar a Deus, Dobbiamo cercare Dio, o Espírito Santo e Jesus, lo Spirito Santo e Gesù, da mesma intensidade con la stessa intensità que buscávamos o mal. che cercavamo prima il male. Então o Espírito Santo merece ser adorado como Deus, Lo Spirito Santo merita l'adorazione come Dio, pois Ele é Deus. perché Lui è Dio. O segundo ponto que eu quero tratar com vocês hoje, La seconda parte di cui voglio parlare oggi, que o Espírito Santo também é uma pessoa. che lo Spirito Santo è anche una persona. Ora, ninguém se relaciona com uma coisa ou com um nada. Nessuno ha una relazione con una cosa o col niente. Ninguém se relaciona com um objeto, por exemplo. Nessuno riesce ad avere una relazione con un oggetto. Nós se relacionamos com pessoas. Noi in genere abbiamo
dei rapporti, delle relazioni con delle persone. E o Espírito Santo é uma pessoa também. E lo Spirito Santo è anche una persona. Não uma pessoa como a gente imagina, com pernas, cabeça, Non, mãos, non una persona fisica con piedi, gambe, testa, mani, mas porque o Espírito Santo tem características de uma pessoa. ma lo Spirito Santo ha caratteristiche di una persona. Uma característica muito evidente de uma pessoa é ter razão. Lui ha il raziocinio. Se lemos em Romanos 8:27, In Romani 8:27 veremos que o Espírito Santo teve uma intenção, lo Spirito Santo ha un'intenzione, ou seja, ele teve a razão, a mente dele pensou em uma intenção. ossia la sua mente ha pensato a un qualcosa, a un'intenzione. O Espírito Santo também tem vontades. Lo Spirito Santo ha volontà. Quando lemos em 1 Coríntios 12:11, In 1 Corinzi 12:11 o Espírito Santo quis separar Paulo e Barnabé, lo Spirito Santo ha voluto la separazione tra Paolo e Barnaba. ou seja, ele teve vontades. Ha volontà E também ele tem sentimentos. e anche dei sentimenti. Se lemos em Efésios 4:30, Se leggiamo Efesini 4:30 vai dizer: não entristeçais o Espírito Santo. dice non rattristate lo Spirito Santo, Ou seja, ele tem razão, vontade e sentimento. ossia ha ragione, volontà e sentimento. Isso que caracteriza uma pessoa. E queste sono caratteristiche anche di una persona. Então posso observar que o Espírito Santo também é uma pessoa. Quindi posso osservare che lo Spirito Santo è una persona. Ele também ensina e fala. Lui anche insegna e parla. Uma fala muito conhecida em Apocalipse 2:7, Possiamo leggere una cosa molto conosciuta in Apocalisse 2:7, onde diz assim: dove dice così: eis que o Espírito Santo diz às 7 igrejas. ecco che lo Spirito Santo parla alle 7 chiese Ele também testifica o Espírito Santo. e dà anche testimonianza. Eu quero abrir um paralelo com vocês hoje. Vorrei aprire un parallelo con voi questa sera. Em João 15:26, Giovanni 15:26 vai dizer que o Espírito Santo testifica de Jesus, testifica do Filho. dice che lo Spirito Santo dà testimonianza di Gesù, del Figlio. Quando eu leio essa passagem, Quando leggo questo passo biblico, eu imagino um fotógrafo io immagino che ci sia un fotografo que lança uma luz, che fa una luce, que tira uma fotografia de você, che fa una foto vostra, totalmente diferente de alguém che è totalmente differente di qualcuno que pega um telefone e tira uma selfie. che prende un telefono e magari si fa un selfie. O Espírito Santo é ao contrário. Lo Spirito Santo è esattamente il contrario. Ele está lá, Lui è lì, mas ele está lançando uma luz a Jesus. ma lui sta lanciando una luce verso Ele Gesù. está mostrando Jesus. Sta mostrando Gesù. Ele quer mostrar Jesus na foto. Lui vuole mostrare Gesù nella foto. Ele está lá tirando foto, mas ele não aparece. Lui sta lì, fa le foto, ma lui non appare. Ou seja, Ossia, uma das funções do Espírito Santo una delle funzioni dello Spirito Santo é mostrar Jesus, è mostrare Gesù, é mostrar a luz de Jesus. mostrare la luce di Gesù. Ele não precisa aparecer, Lui non ha bisogno di apparire, mas ele está lá. ma lui è presente, lui è lì. E o Espírito Santo, como uma pessoa, E lo Spirito Santo come persona, ele quer se relacionar com a gente. lui vuole avere una relazione con noi, Ele quer se aproximar da gente. vuole avvicinarsi a noi. E o que tem impedido nós de se aproximar do Espírito Santo? E cosa ci ha impedito di avvicinarci allo Spirito Santo? Na passagem onde os discípulos estão indo a Gadara, Nel passo biblico dove i discepoli stanno andando verso Gadara acontece uma tempestade, c'è stata una tempesta, mas ninguém deu o remo na mão de Jesus. ma nessuno ha dato il remo nella mano di Gesù. Talvez se tivessem dado o remo na mão de Jesus, Magari se avessero dato quel remo nella mano di Gesù, a tempestade não alcançaria eles, magari la tempesta non sarebbe arrivata a loro, pois era o próprio Deus com o remo na mão. perché era il proprio Dio che avrebbe avuto il remo nella mano. E eu trago para a nossa vida em relação ao Espírito Santo. E io porto questo nella nostra vita parlando dello Spirito Santo. Se a gente der o remo do nosso barco na mão do Espírito Santo, Se noi diamo il remo della nostra barca nelle mani dello Spirito Santo, com certeza ele nos guiará muito melhor do que nós mesmos. sicuramente Lui ci guiderà molto meglio che noi stessi. Então, entregar o nosso remo, entregar a nossa vida ao Espírito Quindi Santo consegnare la nostra vita allo Spirito Santo é a melhor forma è la miglior forma de ter um relacionamento com Ele. con cui possiamo avere una relazione, un rapporto con Lui. Olha, como eu vou ter um relacionamento com alguém que eu não converso? Come posso avere una relazione con qualcuno con cui non parlo, Eu nem sei quem é. che non so nemmeno chi è?
Então, a partir do momento que você entrega a sua vida e o seu remo ao Espírito Santo, Quindi nel momento in cui voi consegnate il vostro remo, la vostra vita allo Spirito Santo, ele guia a sua vida. Lui potrà guidare la vostra vita. E tenha certeza, E abbiate certezza, ele guia a nossa vida muito melhor que nós mesmos. Lui sicuramente guiderà la nostra vita molto meglio di quello che facciamo noi. Então, para recordar, Per ricordare, o Espírito Santo, ele é Deus. lo Spirito Santo è Dio, O Espírito Santo também é uma pessoa. ma è anche una persona. E aqui eu quero entrar no terceiro ponto, já encaminhando para o final. E voglio parlare della terza parte, già verso la fine. O Espírito Santo é como Jesus. Lo Spirito Santo è come Gesù. Em João 14,16, In Giovanni 14,16 vai dizer o seguinte: dirà così. eu estou indo embora. Jesus dizendo, eu estou indo, Gesù dice, sto andando via, mas eu estou deixando outro consolador. ma vi lascerò un altro consolatore. Quando Jesus estava aqui com os discípulos, Quindi quando Gesù era lì con i discepoli, ele era o consolador. lui in quel momento aveva la funzione di consolatore. Mas chegou um tempo que Jesus teve que ir embora, Ma è arrivato un momento in cui lui è dovuto andare via. mas ele deixou outro consolador. Ma lui ha lasciato un altro per consolare. E muito melhor do que estar somente com a gente. Ed è sicuramente meglio che stare da soli. O Espírito Santo está dentro de Lo nós. Spirito Santo è dentro di noi. E o que eu aprendo com isso? E cosa posso imparare da questo? Uma das características de Deus Una delle caratteristiche di Dio é não ser seccionável, ou seja, não ser quebrado. è non essere diviso. Eu já compartilhei isso com o Tony uma vez. Già ho condiviso questo con Antonio una volta. O Espírito Santo ele não pode estar em metade em você. Lo Spirito Santo non può essere a metà dentro di voi. Não pode estar 90% em você. Non può essere al 90%, 99,9%. nemmeno al 99,9%. Não, ou ele está 100% O è al 100% ou ele está 0%. o è allo 0%. Então, o que significa ser cheio do Espírito Santo? Quindi cosa significa essere pieno dello Spirito Santo? Tem pessoas que têm mais do Espírito Santo e tem pessoas que têm menos? Ci sono persone per caso che hanno più e altre che hanno meno dello Spirito Santo? Na realidade, não. In realtà no. A pessoa que tem o Espírito Santo La persona che ha lo Spirito Santo tem o Espírito Santo. ha lo Spirito Santo. A pessoa que não tem o Espírito La Santo persona che non ha lo Spirito Santo não tem. semplicemente non ce l'ha. Então, o que significa ser cheio? Quindi cosa significa essere pieno? Ser cheio não é quanto você tem do Espírito, Essere pieno non è quanto tu hai dello Spirito, mas o quanto o Espírito tem de você. ma quanto lo Spirito ha di voi. Quando a gente vai dirigir o nosso carro, Quando magari guidiamo la nostra automobile, a gente coloca o GPS mettiamo il GPS e ouvimos as instruções. e ascoltiamo le istruzioni della direzione. Mas se a gente não começar a dirigir o carro, o que vai acontecer? Ma se non guidiamo, cosa succede? Nada. Niente, A direção está dada. siamo lì fermi. Mas se você não começar a dirigir, Ma se non guidiamo, iniziamo a guidare, nada acontece. niente capita. E muito melhor, È molto meglio. se você ligar o GPS Se accendiamo il GPS, il navigatore, e colocar um motorista mal para dirigir, e mettiamo un guidatore non molto buono, negativo nella guida, da mesma forma você não vai conseguir chegar no objetivo. sicuramente non arriverete all'obiettivo. Então o que temos que fazer? Quindi cosa dobbiamo fare? Ouvir o Espírito Santo, nosso GPS, Ascoltare il nostro GPS, lo Spirito Santo, e dar o volante ao Espírito Santo, que é o nosso motorista. e dare il volante allo Spirito Santo che è il nostro guidatore. Entende? Eu trago esses exemplos Porto questi esempi para ficar fácil de vocês entenderem perché sia più semplice da comprendere il discorso, que necessitamos che abbiamo bisogno de um Espírito Santo guiando as nossas vidas. che lo Spirito Santo possa guidare le nostre vite. Ouvimos o Espírito Santo, Ascoltiamo lo Spirito Santo, damos a nossa vida ao Espírito Santo, diamo la nostra vita allo Spirito Santo e ele com certeza nos levará ao destino correto. e Lui sicuramente ci porterà al cammino corretto, al destino corretto. O Espírito Santo, Lo Spirito Santo ele também tem alguns símbolos. ha alcuni simboli. E esses símbolos do Espírito Santo que tem na Bíblia, E questi simboli dello Spirito Santo che ci sono nella Bibbia, se o Espírito Santo está em nós, se lo Spirito Santo è dentro di noi, esses símbolos têm que ser evidentes. questi simboli devono essere evidenti. O primeiro símbolo, dentre vários que tem, I primi simboli tra alcuni che ci sono é o fogo. è il fuoco. Em Hebreus 12:29, Ebrei 12:29. diz que o Espírito é fogo consumidor. Lo Spirito è il fuoco che consuma. E a função do fogo La funzione del fuoco não é somente destruir ou aquecer, non è solo distruggere o riscaldare, mas também
iluminar. ma riesce anche a illuminare. E nós temos esse Espírito Santo que ilumina. E noi abbiamo questo Spirito Santo che illumina. E se nós entrarmos em um lugar que está obscuro, E se noi entriamo in un luogo dove c'è qualcosa di scuro, a escuridão tem que sair. l'oscurità deve andare via. Porque o Espírito Santo ilumina. Perché lo Spirito Santo illumina. E nós temos o Espírito Santo. E noi abbiamo lo Spirito Santo. Ou seja, nós temos que ser luz também. Ossia, dobbiamo anche essere luce. E se você entra e sai de algum lugar e você não é percebido, E se voi entrate o uscite da un luogo e nessuno percepisce la vostra presenza, será que nós temos mesmo o Espírito Santo? siamo sicuri che abbiamo davvero lo Spirito Santo? Nós entramos, saímos como anônimos. Noi siamo entrati e usciti come anonimi. Não estou dizendo de estrelismo, não estou dizendo de uma estrela de um palco, Non sto parlando di essere le persone principali sul palco, mas das pessoas conseguirem enxergar algo diferente em você. ma che le persone possano vedere qualcosa di differente in voi. Reflita sobre isso. Cercate di riflettere su questo. Outro símbolo do Espírito Santo Altro simbolo dello Spirito Santo é a água. è l'acqua. E em uma vez que eu disse esse exemplo aos adolescentes, Una volta che ho detto questo esempio agli adolescenti, e a gente sempre se comunica, conversa com os adolescentes, sempre parliamo con gli adolescenti, eu pergunto, adolescentes, para que serve a água? e ho domandato agli adolescenti a cosa serve l'acqua? Aí o cidadão me disse, para molhar. E qualcuno mi ha detto per bagnarmi. Obviamente serve para Ovviamente molhar. anche per questo, Mas a água ela também tem um sentido de movimento. ma l'acqua ha anche il simbolo del movimento. Em Tito 3,5 In Tito 3,5 vai dizer que ela lava e regenera. l'acqua lava e rigenera. Para lavar roupa a gente tem que movimentar. Per lavare i panni dobbiamo movimentarli. Para lavar um prato a gente tem que movimentar Per lavare un piatto dobbiamo fare un movimento com água. con l'acqua. Ontem eu disse lá em Beluno Ieri ho detto a Belluno que nós somos um rio, che noi siamo come un fiume, não somos uma lagoa. non siamo un lago. Então, o movimento que nós temos que fazer Quindi il movimento che noi dobbiamo fare é como um rio. è come se fosse un fiume. E o rio, quem vai até um rio, E chi riesce ad arrivare ad un fiume encontra uma água fresca, trova un'acqua fresca. encontra peixes nesse rio. Trova anche dei pesci all'interno di questo fiume. Em volta do rio encontra árvores para se alimentar com frutos. In genere vicino al fiume trova degli alberi con frutti. Talvez em um lago você vai encontrar somente lodo. Magari in un lago voi trovate solo del fango. Então que a gente seja esse rio. Che noi possiamo essere questo fiume. Por ter o Espírito Santo dentro de nós, Perché noi abbiamo lo Spirito Santo dentro di que noi. a gente possa ser esse rio que flua. Che noi possiamo essere questo rio che flue. E o último símbolo que eu quero deixar com vocês aqui essa noite E l'ultimo simbolo che vi voglio lasciare in questa notte é o vento. è quello del vento. O vento, ele é nada previsível. Il vento è imprevedibile. Ele vai para lá, vai para cá. Va da un lato e dall'altro. Você nunca sabe onde o vento vai Voi non sapete mai dove il vento va e nem da onde que ele veio. e nemmeno da dove viene. Na nossa vida nós planejamos coisas. Nella nostra vita noi pianifichiamo delle cose. A gente planeja uma carreira, Pianifichiamo una carriera lavorativa, planejamos uma faculdade, magari abbiamo piani di fare un'università, planejamos um casamento perfeito, abbiamo piani di avere un matrimonio perfetto, mas temos o Espírito Santo dentro de nós. ma abbiamo lo Spirito Santo dentro di noi E ele é vento totalmente imprevisível. e lui è un vento totalmente imprevedibile. Há um ano atrás, Un anno fa eu estava sentado atrás de um computador, ero seduto dietro a un computer, mostrando números para o meu patrão. stavo facendo vedere che lavoravo bene al mio datore di lavoro Ia de segunda a sábado ao meu trabalho. e io lavoravo dal lunedì al sabato, Tinha minha casa, avevo la mia casa, meu carro, avevo la mia automobile, congregava numa igreja. andavo sempre in una chiesa E para mim isso estava ótimo. e la mia vita era ottima, Era meu plano. era il mio piano di vita. Fazer um filho, Vogliamo avere un figlio, ter a minha esposa para o resto da minha vida. avere mia moglie per il resto della mia vita. Ainda eu tenho ela, só está em outro lugar. Ce l'ho ancora, semplicemente lei oggi ha a Gordò. Mas os nossos planos Ma i nostri piani não são os planos do Espírito Santo. non sono i piani dello Spirito Santo. Hoje eu estou aqui, Io oggi sono qui, não sei quantos mil quilômetros longe de casa, non so quanti migliaia di chilometri di casa, porque eu liguei o GPS para o Espírito Santo perché ho acceso il GPS dello Spirito Santo e dei o volante para ele. e ho dato la direzione allo Spirito Santo.
E eu posso dizer, E posso dire, não tem sido nada ruim. non è successo niente di negativo. Não foi pesado vender meu carro, perder meu trabalho de 8 anos, Non è stato pesante vendere la mia automobile e perdere il mio lavoro dopo 8 anni. deixar a minha família, meus animais, deixar minha casa. Non è stato pesante lasciare la mia famiglia, i miei animali, la mia casa. Não, porque eu entendi No, perché ho compreso que o Espírito Santo que habita em mim, che lo Spirito Santo che abita in me, esse Deus, questo Dio, esse amigo que é uma pessoa, questo amico che è una persona e esse Jesus que está dentro de nós, e questo Gesù che è dentro di noi, ele tem o melhor para nós. lui ha il meglio per ognuno di noi. Então, se você tem alguma dúvida que o Espírito Santo é o melhor para você, Quindi se voi avete qualche dubbio in questa sera che lo Spirito Santo è il meglio per voi, não tenha essa dúvida mais. tirate via questo dubbio. Se você não acredita em mim, Se non credete in me, somente olhar diversos exemplos dentro da Bíblia. potete osservare diversi e tanti esempi all'interno della parola di Dio, della Bibbia. O Espírito Santo é o melhor para nós. Lo Spirito Santo è il meglio per ognuno di noi, De qualquer forma, di qualsiasi forma. então sabemos que o Espírito Santo, ele é Deus. Noi sappiamo che Lui è Dio, Ele é uma pessoa. Lui è una persona Nós devemos entregar a nossa vida para ele. e noi dobbiamo consegnare la nostra vita a Lui. Amém. Amen. Bene, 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 siamo grati al Signore. Siamo grati al Signore perché Lui è buono verso di noi, ma siamo grati anche per la vita di Samuel, perché più lo vedo, più capisco, insomma, il dono che Dio ha messo nella sua vita. Quando sono venuti loro io non li conoscevo neanche, però ho detto facciamoli venire, cerchiamo di conoscerli. Però, come ho detto, c'è qualcosa nella vita di questi giovani, nella vita di Samuel, che si vede nella sua umiltà, come si muove, ma anche in quello che dice, come lo presenta. E quindi io dico sempre, le chiamate e i ministeri li dà il Signore. Noi dobbiamo solo riconoscerli, non è che dobbiamo fare altro. Dobbiamo solo riconoscere quello che Dio dà e crediamo che Dio abbia un piano per la vita di questa coppia, non sappiamo cosa, ma un piano poi Dio mostrerà. Tornando invece all'oggetto del nostro studio di questa sera, abbiamo ascoltato che lo Spirito Santo è Dio, e questa è una cosa che noi dobbiamo riconoscere in un modo chiaro, perché è una delle cose che alcune volte abbiamo fatica a comprendere. Non solo che lo Spirito Santo è Dio, ma abbiamo visto come lo Spirito Santo è una persona, quindi possiamo relazionarci con lo Spirito Santo, possiamo parlare con lo Spirito Santo, possiamo fare delle domande allo Spirito Santo, possiamo avere una conversazione con Lui, perché in realtà il Padre nella gloria, il Figlio nella gloria, oggi Dio viene rappresentato su questa terra unicamente con l'azione dello Spirito Santo. Pensate quanto è importante quello che stiamo dicendo questa sera. Come abbiamo ascoltato, lo Spirito Santo non è qualcosa di inferiore, no? Samuel, mentre predicava e insegnava questo testo, ha fatto una citazione quando in Giovanni 14,16 è scritto questo, dice Gesù, dice io pregherò il Padre ed egli vi darà un altro consolatore che stia sempre con voi. E questa parola altro, che in italiano noi la vediamo altro e quindi non ci dà l'idea dell'altro uguale, ma un altro, come dire prendo un'altra macchina. Sì, ma dipende che macchina prendi. Puoi prenderti una 500, come ti puoi prendere un Ferrari. È un'altra macchina, ma non è la stessa macchina. Invece, questa parola altro, in greco, è la parola allos. Sono due parole nel greco per dire altro. E la parola allos significa qualcosa identica a quella precedente. Quindi il testo biblico sta dicendo che l'altro consolatore non è qualcosa di diverso, è esattamente uguale al primo consolatore, quindi lo Spirito Santo è esattamente uguale a Gesù.
E quindi è qualcosa di profondo, perché non devo immaginare come lo Spirito Santo pensa, perché guardando a come Gesù pensa potrò sapere come lo Spirito Santo pensa, e guardando come lo Spirito Santo pensa saprò esattamente qual è il pensiero di Dio per la mia vita, perché Lui è Dio. E concludo con questo, poi prepariamo un canto. C'è qualcosa che mi ha sempre colpito quando si parla dello Spirito Santo. A parte parlare dello Spirito Santo significa parlare di colui che si muove all'interno della Chiesa, e Dio si manifesta proprio quando noi parliamo dello Spirito Santo. Nel Vangelo di Giovanni, al capitolo 16, il versetto 7, con questo concludiamo, c'è un'affermazione di Gesù molto, molto forte. Gesù si sta preparando per essere glorificato e sta dicendo ai suoi discepoli: io non vi lascerò orfani, perché uno dei problemi c'è, Gesù dice me ne vado, e dice come, ci lasci da solo? Noi dice no, non vi preoccupate, non vi lascerò orfani. È come se qualcuno dovesse dire vabbè, me ne vado, dice ma come, ci abbandoni, non c'è pastore, ci abbandoni? No, non vi preoccupate, non vi lascerò orfani. Gesù, che è più importante di qualsiasi pastore, di qualsiasi uomo di Dio, a un certo punto deve preparare i suoi discepoli, dire me ne sto andando, ma dice non vi lascerò orfani. E poi dice una cosa molto interessante, dice eppure io vi dico la verità, è utile che io me ne vada, perché se non me ne vado non verrà a voi il Consolatore, ma se me ne vado io ve lo manderò. Ci sono due affermazioni molto forti qui, concludendo questa serata. La prima, Gesù dice eppure io vi dico la verità. Questa è un'affermazione forte, ma perché Gesù deve in qualche modo enfatizzare il fatto che dirà la verità? Gesù non ha mai mentito, siete d'accordo con me? E aveva una credibilità unica nei suoi discepoli. Loro sapevano che potevano fidarsi di Gesù, esattamente, ma proprio perché doveva convincere i suoi discepoli di quello che avrebbe detto subito dopo, deve enfatizzare questa realtà. Dice, io vi dico la verità. E qual è la verità? Dice, è meglio che io me ne vada. È più utile che io me ne vada. Cioè Gesù sta dicendo, è meglio che io me ne vada, perché se non me ne vanno io, non verrà l'altro Consolatore. Potremmo aprire una parentesi, ma non abbiamo tempo, per vedere del perché era meglio che Gesù se ne andava, affinché lo Spirito Santo potesse essere inviato. Ma una cosa che posso dire questa sera è che mentre Gesù aveva un posto, un luogo dove vivere e non poteva essere con il suo corpo terreno in ogni luogo, lo Spirito Santo ha questa caratteristica straordinaria che abbiamo ascoltato questa sera. Lui può essere onnipresente, può essere qui con noi questa sera, amen, fratelli e sorelle, con te questa sera, ma può essere con altri migliaia, miliardi di credenti in tutto il mondo. Noi fra qualche ora andremo a letto e dormiremo, dall'altra parte del mondo ci saranno persone che si staranno svegliando, lo Spirito Santo sarà con loro, dentro di loro, Lui non ci lascia, Lui non ci abbandona, è con noi 24 ore al giorno e ovunque noi siamo. Ecco perché Gesù ha detto, uno dei motivi perché Gesù ha detto, eppure io vi dico la verità, cioè è utile, è più giusto che io me ne vada, perché se io non me ne vado non verrà Lui, il Consolatore, colui che io manderò. Un passo del Vangelo dice io ve lo manderò, un altro passo del Vangelo dice il Padre lo manderò, per vedere di come Padre, Figlio e Spirito Santo sono la stessa cosa. Io vi battezzo, noi dobbiamo battezzare nel nome singolare del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Diamo valore allo Spirito Santo, cominciamo a parlare con Lui. Cominciamo a dire Spirito Santo, io voglio conoscerti di più, voglio avere una relazione con te, voglio imparare ad ascoltare la tua voce, voglio arrendere la mia vita a te. Quanto Spirito Santo hai? Domandati questa sera quanto di te ha lo Spirito Santo, quanto può guidare la tua vita e se lasceremo veramente nelle mani dello Spirito Santo la nostra vita. Certo, non saremo noi a programmare la nostra vita, arriveranno dei momenti nei quali lo Spirito Santo dirà
ti chiamo da un'altra parte. E lì, e lì dovremo fare la nostra scelta. Oppure, alcune volte lo Spirito Santo ti dirà parla, altre volte lo Spirito Santo ti dirà taci. Ma io sono abituato a parlare e dire le cose in faccia, stai zitto. Non è questo il momento di parlare. E ci sono dei momenti nei quali noi dobbiamo imparare a dire Spirito Santo, guida la mia vita. Desidero fare questa cosa così tanto, anche nelle vie di Dio, sapete, alcune volte noi abbiamo dei desideri, faccio questo, e vi parla uno che è abituato a programmare su tutto nella vita, però arrivano dei momenti nei quali Dio ti dice questa è anche una cosa buona, ma non è la mia volontà per te in questo momento. Paolo voleva andare a predicare il Vangelo in una città, vi ricordate negli Atti degli Apostoli? Eppure lo Spirito di Cristo, cioè lo Spirito Santo, gliel'ha impedito. Ma c'era qualcosa di male di andare a predicare in quel luogo? No! Ma in quel momento lo Spirito Santo lo voleva portare in un altro luogo, per dire che quando lo Spirito Santo prende veramente il governo della tua vita, la tua vita sarà una vita entusiasmante. Sai perché? Perché sarà una vita che sarà condotta da colui che conosce esattamente dove ti sta portando. Quindi questa sera la domanda è: vuoi che lo Spirito Santo prenda il governo completo della tua vita? Lo vuoi veramente? E allora vogliamo pregare che lo Spirito Santo prenda il governo delle nostre vite. Vogliamo alzarci in piedi, prepariamo un canto conclusivo. Chiudi i tuoi occhi in questo momento e incomincia a rivolgerti allo Spirito Santo che vive nella tua vita. Comincia così. Io penso che ci sono delle cose che noi dobbiamo imparare a fare. Dobbiamo rivolgerci al Signore, dicendo: magari questa sera devi semplicemente dire Spirito Santo, io ti conosco poco. Forse devi dire, ma io queste cose non le avevo mai neanche sentite. Eppure Dio è così buono che ti vuole ammaestrare. Pensate, anche un uomo di Dio molto potente nelle scritture, il suo nome era Apollo, un uomo versato nelle scritture, che conosceva le scritture, ha avuto bisogno di una coppia che è andata da lui a dargli insegnamento e spiegazione riguardo allo Spirito Santo. Se l'ha avuto bisogno Apollo, che era potente nelle scritture, diceva la scrittura, pensate, era potente nella scrittura, pensate, forse anche noi alcune volte abbiamo bisogno di qualcuno che venga e ci dia intendimento maggiore di chi è lo Spirito Santo. Prega con me questa sera dicendo: Spirito Santo, vieni, ammaestrami, dammi sensibilità, fammi avere una relazione con te più intima, aiutami a ascoltare la tua voce e soprattutto aiutami a ubbidire alla tua voce. Padre, ti ringraziamo. Figlio, ti ringraziamo. Spirito Santo, ti ringraziamo per tutta l'opera che tu hai iniziato nella nostra vita e ti chiediamo, Signore, di poter governare la vita di ognuno di noi nel nome potente e prezioso di Gesù Cristo, il Signore. La Chiesa risponde Amen. Cantiamo questo canto al Signore. Stringimi a te, caro Padre, non desidero che te, la tua vita dentro me, il mio tempo tuo Signore e la tua pace, oh Dio, regni in me. Spirito Santo, sei il mio aiuto, chiedo a te forza per lottare,
pace, oh Dio, regni in me. Oh mio Signore, voglio solo te, scuoti il mio cuore, mostra il tuo potere. Spirito Santo, sazia il cuore mio e la tua unzione, oh Dio, scorra in me come un fiume che la guarigione dà e la tua pace, oh Dio, regni in me. Spirito Santo, sei il mio aiuto. sei il mio Chiedo a te forza per lottare, e ora so la verità che mi ha dato libertà e la tua pace, oh Dio, regni in me. Oh mio Signore, voglio solo te, scuoti il mio cuore, mostra il tuo potere. Spirito Santo, sazia il cuore mio e la tua unzione, oh Dio, scorra in me come un fiume che la guarigione dà e la tua pace, oh Dio, regni in me. Oh mio Signore, voglio solo te, scuoti il mio cuore, mostra il tuo potere. Spirito Santo, sazia il cuore mio e la tua unzione, oh Dio, scorra in me come un fiume che la guarigione dà e la tua pace, oh Dio, regni in me. Alleluia. Scorra in me come un fiume che la guarigione dà e la tua pace, oh Dio, regni in me. Oh, lo Spirito scorra in me come un fiume che la guarigione dà e la tua pace, oh Dio, regni in me. L'Apostolo Paolo conclude la sua seconda lettera ai Corinzi, al capitolo 13, il versetto 13, dicendo: la grazia del Signore Gesù Cristo, l'amore di Dio e la comunione con lo Spirito Santo siano con tutti voi, nel nome potente e prezioso di Gesù. E la Chiesa risponde: Signore, ti ringraziamo, ti chiediamo di accompagnarci ora alle nostre case e grazie perché hai messo nel nostro cuore un desiderio più forte di avere relazione con lo Spirito Santo. Accompagnaci e rimani con noi il resto di questa settimana per tutte le attività che svolgeremo e che tutto possa tornare unicamente per la tua gloria, nel nome potente e prezioso di Gesù.